Domenica 26 luglio, Santi Anna e Gioacchino. È il 208° giorno dall'inizio dell'anno, ne mancano 158 al termine. Il sole sorge alle 5:48, tramonta alle 20:46. La luna sorge alle 12:25, tramonta a mezzanotte. Conegliano, figlia prediletta della Repubblica, invia a Venezia un'ambasceria per offrire le sostanze e la vita di tutti i suoi uomini nella guerra contro i genovesi. Le previsioni per domani: tempo in prevalenza stabile e soleggiato, con modesta nuvolosità cumuliforme pomeridiana sulle zone montane, precipitazioni assenti, salvo qualche possibile isolato piovasco sulle Dolomiti, temperature in contenuto aumento, con valori nettamente estivi. Superato il fiume Piave a Ponte della Priula, proseguendo lungo la via che conduce a Conegliano, nei pressi della bella Susegana, vivace cittadina posta sulla riva in cui il Piave si getta in pianura, è visibile in lontananza un sorprendente castello. È il famoso castello di San Salvatore. Fa da cornice alla fortezza un verdeggiante territorio collinare a nord e pianeggiante a sud, costellato di vigneti e olivi a riposo in attesa della bella stagione. È sufficiente allontanarsi un poco dalla via principale per ritrovarsi immersi nel paesaggio di campi coltivati. E per quanto l'incantevole visione di questo castello in lontananza richiami con forza l'attenzione del turista e del visitatore curioso, procedendo verso la parte nord della bella Susegana, anche una piccola ma deliziosa chiesetta dall'aspetto antico incuriosisce e richiama a sé un po' di interesse. È la chiesa Annunziata, posta proprio nei pressi dello svincolo verso le vie della Marca storica e le strade del Prosecco. Da qui è infatti possibile raggiungere molti luoghi di interesse storico, culturale ed enogastronomico segnalati nel territorio di Susegana e nelle rispettive frazioni di Collalto, Colfosco, Ponte della Priula e Crevada. Muovendosi verso nord per seguire la via del castello, le strade si fanno più ripide, ma lo splendore del paesaggio circostante quieta lo spirito e addolcisce la salita. Ancora qualche curva ed il castello di San Salvatore è a portata di sguardo, un castello dalle origini non troppo antiche, iniziato tra la fine del XIII e l'inizio del XIV secolo, ma concluso solo attorno al 1320. Tanto voluto da Rambaldo VIII di Collalto quanto dal suo successore Schenella V. Un castello davvero unico, con una superficie di 32.000 metri quadri ed una duplice cinta muraria. Eppure, nonostante la monumentalità di questa sbalorditiva costruzione, la vista è catturata soprattutto dallo scenario. Un paesaggio disseminato di ulivi, case coloniche, ma soprattutto vigne. Infatti, nella zona di Susegana e delle sue frazioni, numerose cantine ed aziende vinicole offrono accoglienza e ristoro al visitatore, amante dei prodotti tipici e locali del territorio trevigiano.